Cambio al vertice del comando provinciale dei Carabinieri di Agrigento, il colonnello Giovanni Pellegrino lascia la nostra città e ha incontrato stamani la stampa agrigentina per un saluto, ringraziandoli per la collaborazione svolta verso l'Arma dopo 3 anni di guida al comando provinciale, facendo proprio il motto "possiamo aiutarvi" della Benemerita. Giovanni Pellegrino ha ricordato l'intensa attività militare svolta in tutto il territorio provinciale, in particolare verso i sequestri di sostanze stupefacenti nei centri storici di Favara e Agrigento, operazioni contro la malavita, l'impegno profuso durante il Covid-19 e il suo affetto verso i giovani studenti con tanti like che ha ricevuto da loro. Il suo successore sarà il colonnello Vittorio Stingo. È arrivato il giorno di lasciare Agrigento. Dopo 3 anni entusiasmanti, effettivamente chiudo questa splendida esperienza. Sono commosso perché penso di aver vissuto un'esperienza molto importante, caratterizzata principalmente da rapporti umani, da rapporti di vicinanza, di simpatia da parte di tutta la collettività, da parte delle istituzioni, da parte del mondo studentesco e soprattutto da parte di tutti i miei collaboratori, donne e uomini dell'Arma, che ho avuto l'onore, la gioia di comandare per 3 anni e che hanno confermato anche in questi 3 anni, come avevano già fatto in precedenza e che come continueranno a fare anche in futuro, hanno confermato di essere un punto di riferimento molto importante per questa provincia, attraverso un lavoro costante di vicinanza al territorio, un lavoro di vicinanza nei momenti difficili. Non dimentichiamo quel 3 novembre del 2018 quando ci fu l'alluvione, non dimentichiamo il periodo della fase 1 del lockdown in cui i Carabinieri hanno fondamentalmente chiuso tutta la provincia, anche facendo appello ai giovani studenti che hanno risposto con entusiasmo e con senso di responsabilità all'appello mio e all'appello dei Carabinieri a rimanere a casa. L'operazione militare che le resterà più impressa? I risultati che i Carabinieri, donne e uomini della provincia di Agrigento hanno portato a termine in questi 3 anni sono numerosi e io ho solo avuto il piacere di essere il loro comandante perché sono stati loro ad ottenere questi risultati. I risultati sono tutti importanti, sono tutti determinanti. Sono importanti le operazioni di mafia svolte in tutta la provincia, ma sono importanti anche i ripetuti blitz antidroga svolti nei centri storici di Agrigento, Favara, anche a Lampedusa, Ribera, Sciacca, dove porzioni di territorio, porzioni di centri storici che sembravano abbandonate a se stessi invece hanno ritrovato lo Stato, con i Carabinieri che poi hanno pattugliato anche i giorni successivi insieme alle persone che si sono riappropriate dei centri storici. Ma tutela dell'ambiente, discariche abusive sequestrate, tonnellate di rifiuti sequestrati e distrutti, zona industriale di Agrigento restituita alla fruibilità con il sequestro e la bonifica di quella che era diventata una discarica a cielo aperto, abusivismo edilizio, lotta al lavoro nero. Insomma, i Carabinieri hanno cercato di essere presenti tutti i giorni, hanno cercato umilmente, con senso di responsabilità, di fare il loro dovere e ripeto, io oggi ho solo la commozione di lasciare questa terra perché sono consapevole di essere stato un loro servitore e di aver solo fatto il mio dovere per cercare di far sì che tutti i Carabinieri della provincia di Agrigento continuassero ad esprimere quello che sono, quello che valgono, cioè un punto di riferimento per il sistema di sicurezza dell'intera provincia. C'è un certo dispiacere nell'andare via, comandante? Io sono molto felice di essere profondamente dispiaciuto di andarmene, perché sono felice di provare un forte sentimento di commozione, un dolore quasi fisico nel lasciare questa terra, nel lasciare tanti affetti, nel lasciare, non lo nascondo, anche tanti amici. Quindi questa terra rimarrà nel mio cuore, sarà un distacco solo fisico, ma non ci sarà nessun distacco spirituale
con questa terra. E permettetemi di ribadire un ulteriore ricordo: i miei carabinieri sì, ma anche i giovani studenti, che sono stati i miei amici, sono stati amici dell'Arma, devono essere gli amici dell'Arma, sono il futuro di questo Paese, valgono molto più di quello che si vuole far credere oggi. E quindi ecco perché io ne ho incontrati circa 15.000 e perché rivolgo loro e rivolgerò anche un messaggio formale di saluto, perché quello che io dissi quando arrivai, che avrei mandato più di una richiesta di amicizia ai giovani studenti, l'ho fatto di cuore, e loro mi hanno messo i loro like nella mia esperienza.